Musica Salve equip e ben ritrovati in un nuovo video In un nuovo video a Budapest Oggi andremo alla scoperta vera e propria di tutta la città È giorno e possiamo approfittarvi per uscire Ma prima vorrei parlarvi di un piccolo inconveniente riguardante gli hotel Recensione negativissima per questo di hotel Questo è il risultato Qui c'è tutta acqua Perché ovviamente proviene da quel piccolo buchino lì Quel buco che vedete è tappato con il silicone Ma il silicone si è staccato E tutta l'acqua cola dappertutto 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 Lì c'è acqua Non si vede ma quella è acqua Questa è acqua Prima si può fare colazione E dopo si pensa tutto il resto Questa è la colazione Pane, zazzicchi, allocattere Dove? Laggiù, salcicce Questa è la colazione Due fette di pane, un bottiglio di uova, una zazzicchia E tutto cosciutto coltanto andato a pane Siamo usciti dall'hotel Ci siamo uncazzati un pochino Ha detto che non erano problemi suoi Fino a quando l'housekeeping O chi si occupa della camera Non sarebbe andato a mettere a posto Avrebbero chiamato il tecnico Bla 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 Vedremo stanotte E vedremo stasera che succede E boh Partiamo in direzione centro di Budapest Questa è un'altra delle tante basiliche di Santo Stefano Da quello che vediamo ce ne sono sparse molte in giro per il mondo Ma questa qui dentro Che andremo adesso per vedere Contiene un oggettino molto particolare La mano mozzata, essiccata e mummificata Del fondatore della chiesa Santo Stefano Grazie a tutti Grazie a tutti Mettimi un pochettino più di qua Perché se no c'è luce Ok Uno, due, tre Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Amore non sei contento sono il fondatore di una chiesa Grazie a tutti Girretto finito Adesso si va a mangiare Allora Continuiamo il nostro tour E il nostro tour continua Sul fiume Sì Grazie a tutti There Do da sola è fantastico Arriviamo Due, tre, quattro Cinque Aussie Questa è un mazzo di fiori Perché ci hanno messo a parte igienica Perché ci è il disinfettante Ma c'è ancora l'acqua Vabbè, mo montiamo perché mo ci incazziamo